ragazzi, è una moto un po' particolare. Oh, mi si è spenta sotto! Ha affogato la moto! C'era pure la polizia, io non l'avevo vista. Davanti a noi quello senza casco. Bella, Lavoriamo dove? A te? Ma perché mi dovete sempre far mettere paura? Io non me lo spiego. Con lì che sa di figlio le dirà, oh! A Geffisi, poi si affiaca. Oh fra, ma quando è sta cosa? No, non ce l'ho l'euro, c'ho solo la carta. Ma chi le lasci che sta arrivando a bere ma paro 10 euro, vai e se va a fuviezzi. E ragazzuoli, bentornati sul canale. Oggi siamo in sella all'R1, video un po' particolare perché stiamo andando a prendere una moto nuova, come avete già capito anche dal titolo e dalla copertina. Ma quanto è bella Napoli! Anche se non si vede il mare, cioè sì, è un po' lontano, c'è pure questa rete davanti, non so cosa vedrete voi, però ci accontentiamo. Sono quasi a 1000 km, dovrò andare a fare anche il tagliando a breve. E ragazzi, è una moto un po' particolare, è un'altra carenata. Oh my god, bro. Oh, hell no. Che palle, c'è sempre tutto bloccato. Oh, com'è venuta la clip quando supera la macchina? Sa così. Sono venute le riprese belle, ma una soprattutto con il sole, la carena in carbonio, quindi è venuta bellissima. Nice. Tutte e due. Grazie. Oh, mi si è spenta sotto! Ha affogato la moto! No, si è spenta sotto! Non lo so se è per la benzina o per qualcosa, va giù! Vada un po' avanti, paura, Troppa candela, dici tu! Va giù, si è spenta sotto, ho fatto il giallo! Vabbè no, voleva sfogare. Secondo me stava affogando perché stava andando troppo piano! Madonna, com'è bella Napoli. Il centro direzionale mi attrae un casino, lasciando stare che è una di zona, però questi palazzoni. È bellissimo. Bello. Vai, cerchi in carbonio, sì ragazzi! La moto nuova avrà i cerchi in carbonio! Oh mamma mia, aia! Poveri miei forgiati! Aia! Svariate buche dopo. Ma non è vero ragazzi, siamo a Dubai, non siamo. Che sono? 朋友是一个坚韧不拔的记者。 Gli induisti. Ah, c'era pure la polizia, io non li avevo visti. Vabbè, stanno giocando col telefono. Davanti a noi quello senza casco, tutto normale. Comunque ragazzi, compratevi una carenata per non correre in città, soprattutto in città come Napoli, perché non potete farlo. A meno che non la volete distruggere. Il semaforo in questione è durato no joke 3 minuti. Later. Poi questi semafori cioè come funziona? Che mi scatta che posso andare dritto, che mi possono girare davanti? Non li capirò mai questi incroci. Pure i semafori fanno quello che dicono loro a Napoli. In che senso? Lavorano di propria spontanea volontà. In che senso? Loro iniziativa, no? In che senso? Di loro fantasia, ecco, non mi veniva. Ducati. Ragazzi, vedete forse un po' troppe BMW? Aria di spoiler? Troppi BMW? La carenata è una BMW? Probabile. Forse sì, forse no. Proseguiamo col video. Salvatore, c'hai 30 anni. Buongiorno. Comunque da come vedete che saltella, la moto non è la mia. È di Salvatore. Sì ragazzi, Salvatore ha comprato la moto nuova. Già l'ho detto che è una carenata. Siamo da BMW, è arrivato il momento di presentarlo. Vai, ah. Cioè, hai fatto la casco per i cerchi? Sì. Bella tu, auguri. Quindi niente monoposto, perché non è di serie. E questa è una fake M. Allestimento M. Arma, come funziona la mia nuova moto? Allora, appena l'accendi già ti dà gli avvisi di riserva carburante. Quindi la prima cosa da fare È la benzina. per attivare gli avvisi basta premere con questo analogico verso sinistra. Questa è la strumentazione diciamo di base, abbiamo numero di giri, orario e la mappatura da inserire. Per modificare più velocemente le mappature basta premere il tasto Mode e abbiamo Road, Dynamic, Race e Ring. Ok, io ho anche la Race Pro. Esatto, hai Race Pro 1, 2 e 3. No, ma guarda l'animazione, no, ma fagliela vedere. Guarda questa animazione.
Voglio dire. Voglio dire. È una cosa normale. Per entrare in ogni menu basta premere sempre verso il basso, quindi entri e hai praticamente una sorta di computer di Questo è bordo. bello, questo è tanta roba. Sulla 09 nuova l'hanno fatto così. Io ho un la accessorio motocicletta. che sarebbe il sensore di pressione gomme. Infatti qui ce l'hai, bar, Bellissimo. anteriore e posteriore, questa è proprio la tua moto. Tu così te li tieni sotto controllo quando esci, quasi quando iniziamo a dare un po' di più. Poi la strumentazione praticamente per uso pista. Bello. ABS, Willy, mi piace a Valentino. Sì, TCS off e andiamo ad impennare. Peruano. Vai, i primi danni, li riprendiamo. Ecco, ragazzi, vi state domandando come sono riuscito a comprarvela? Con il reddito di cittadinanza. Ragazzi, bella tutte le spiegazioni, ma dato che non è mia, ve la faccio vedere direttamente in moto, appena sarà per strada, e lo pareremo addosso con l'R1. 2000 years later. Ce la fai? Se non premi la frizione dal vado non entra la folle. Ma è entrata a folle, ciù? È una tragedia. Non è entrata, tu? Bella, quella è bella proprio. Quella è un mostro proprio. Vai, mettimi un po' più forte. Si vede proprio che è un allestimento M e non è una M originale. Questa è la cosa più bella, vedi? Sei limitato, fratello. Fino ai 1000 km di passo. Tore, ma dove andiamo? A fuori grotta? Alla Nigrei? Che palle! Sì, puzza di nuovo, fra, sei contento? E vabbè, tu mo impari a staccare la frizione. Questo è 4 cilindri, lo devi fare salire un po' di più. Dai un pelino di gas. Ciao zia, fatti guardare. Auguri, fratello, auguri. Ed ecco il posto di blocco. Salve agente. Io ho tutto omologato. Sono tutto omologato, agente. Aia. Porco. Fa Rider, sei un pazzo che impenni. Stanno queste voragini. Salvatore del prende una voragine di quella perde il primo cerchio. È un pazzo, vai giù, è un pazzo. Salvatore, il percorso da motociclista di Salvatore è stato MT-07 per scarso un anno, Triumph per scarso 3 mesi e poi 1200 e poi si è preso l'S1000. Oh my god, bro. Esperienza totale in chilometri penso ne ha 20.000 massimo, nemmeno, forse qualcosa in meno. Tutti fatti in città, ha fatto poche volte passi, cioè nemmeno una volta, una editrice per lunga con me e basta. Il traffico cittadino. Later. È una cosa che odio sto fatto. Non c'ho galleggiate la benzina. Salvatore ha già rotto il primo cerchio, ragazzi. Nemmeno il tempo di uscire dalla concessionaria. Cioè, guarda qua, è indecente. Questo è l'ingresso di una tangenziale. È una vergogna! Ma seriamente, Salvatore, dove sta? Il traffico farà. Ma perché mi dovete sempre far mettere paura? Io non me lo spiego. Vai Nico, sgasa e facci fare strada. Oh, dove vai, scemo? Bravi, vi siete infilati tutti e due. Ma vi infilate uno peggionate, no? Ma la corsia è una sola. Poi bussasse proprio in capo, tutti e due. Una corsia fanno diventare 6. E noi non possiamo passare perché loro giustamente sulla strada da una corsia devono fare diventare 2 e qui poi ne diventano 5 perché poi giustamente si devono infilare ancora prima. Lui adesso da destra si deve infilare tutto a sinistra, giustamente col ditino nel nasino poi stava. Perché nel traffico con la carenata devo sempre aspettare anche le naked? Siete dei fermoni, siete, dove stanno? Tanto d'ora. Passa più. Grande.
Bella, Later. Variamo motore. A te? Oh, vero? Non ci credo! Qualità BMW! È uscita la variamotore a Salvatore! Difetto grave, gestione motore. Qualità BMW! Compriamo una moto e la grippiamo il giorno stesso! Compro un S1000 RR, pacchetto allestimento Bluff M e lo grippo il giorno stesso! Ma veramente ti ha dato difetto? Sento, ma pure la Triumph, qualità BMW, vedete? Poi è linearissimo, Wow, ma il bassino vero è proprio lineare. Ma vieni con noi! Andiamo alla Nicré, sarà per la prossima. Un bacio, piacere comunque. Ciao! Col telefono in mano, giusto? Che pensavo doveva girare, lo ha fatto prendere la curva malissimo. Che bello, madonna mia, nelle curve è bellissimo, ragazzi. Oh Manu! Eccolo! Adesso lo passiamo impennando. È saltata lì! È saltata! Fa vedere se stanno arrivando macchine, ma non credo. No, ci sono bruttissimo. Ma non vedevo niente. Da farai del roba. Avere la cosa bella. A variamotore, dal motore far controllare. Prodotti dello vizio, prende KTCS. Ma di nuovo? No, era un bug. questi bug. Sensazione a primo. Credi? È come se stessi reimparando ad andare in moto. Pure perché non hai mai fatto un corso guida in moto, cioè in pista. Questo video è sponsorizzato da... No, non è sponsorizzato da nessuno, no, semplicemente sei un ancora non hai mai fatto un corso in pista e ti sei andato a comprare una moto da 210 cavalli ed è normale che non sai nemmeno come si mettono i piedi sulla pedane perché non lo sapevi nemmeno come si mettevano né sulla Triumph né sulla MT-07. Non ti cazzare. Vedi? Bravo, bravo! E stai a piedi e ti sta avanti con la metà della moto. C'ha un bidet rispetto a questa, scusa amico, no? Io parlo di cavalli. Ti fanno male i polsi? Ti è piaciuta la carenata? Salvatore e le sue scelte sbagliate. Questo video... Il primo amichetto, guarda, il primo amichetto, non lo vedete? No, non è nemmeno attaccato, Salvatore, non fai attaccare nemmeno i moscerini, Salvatore, che fai piano. One eternity later. Ci vanno a pensare, cioè, non mi ne guidavo, vero? Con lì chissà di più voleva tirare, oh! Sì. Sì, voleva tirare chissà di più sotto la rotta. La GP, poi si affiacca. Oh fra, ma quanto è sta cosa? Quanti cavalli è? Gitto fra, è 200 cavalli. Senza caga. A posto, ragazzi.
il signore mi fa stare bene, me la ricompro da un po'. Tutto bene. Grazie. Posso venire un attimo? Vai, ci vieni. Investimento esagerato. T'ha Ma posto. dove state andando? Penso lato di... prendiamo d'agenzia Classe Mediano. Buon giro allora. Grazie mille, buona serata. No, non ce l'ho l'euro, c'ho solo la carta. Amico, che abbiamo? Grazie mille. Grazie. Oh, 943 km. Domani devo andare a fare il tagliando domani mattina. Oh Gianlu, rimane in mattina già fu tagliando. 940 km, mo che faccio 60 km. Io andrò davvero piano adesso. Pure io, sto mentendo a me stesso, anche a te e a tutti quanti. Ma chi le lasci che sta arrivando a bere ma paro 10 euro, vai e se va a fumiezze. Via, bello. No, non è un parcheggiatore abusivo, amo, quello si deve drogare. Scusami.